tutti, vi facciamo vedere questa lavatrice che si chiama Energia. Adesso stiamo lavando un mini carico, quindi i programmi abbiamo utilizzato Rapido 30, questo programma è utilizzato, però sono ancora un paio di vestiti dentro che stiamo lavando, sono ancora un paio di vestiti stiamo lavando. Visto il lavaggio come talmente schiumoso lavaggio, visto che il lavaggio è troppo schiumoso, ecco nella mia vecchia netto non si lavava con schiumoso, visto che bel lavaggio che sta facendo, questo è proprio un lavaggio troppo schiumoso. Guardate un po' come è schiumosissimo il lavaggio schiumosissimo, guardate, visto l'acqua, però l'acqua è fredda e si è saltato sul freddo e è riandato sul freddo, visto il lavaggio come è schiumoso. Oggi il lavaggio schiumoso con quella roba lì che sto asciugando, l'asciugatrice aveva fatto uno spunto grosso, ma è troppo grosso feedback, ma sembrava sbilanciata. E alcuni io ho messo in stendino alcuni, sto asciugando anche cappatoio, anche pigiama sto asciugando, niente di grave, sto asciugando e ho messo anche il detersivo, questo Biopresto, questo qui utilizzato, però l'ammorbidente non ho utilizzato, come vedete l'ammorbidente non l'ho utilizzato come ammorbidente, però io non ho utilizzato proprio ammorbidente, perché prima li avevo lavati a mano, visto i vestiti, quelli del bambolo, se quando non verrà via, se quando è troppa schiuma, visto che tanta schiuma che sta facendo, dopo se fa troppa schiuma, dopo prossima volta ne devo mettere di meno detersivo. Ecco, adesso scarico dell'acqua, sta scaricando l'acqua, come vedete, visto il lavaggio come è talmente schiumoso, la prima centrifuga guardiamo con la combina alla prima centrifuga intermedia, quindi la centrifuga intermedia vediamo cosa succede. Visto sono alcuni vestiti del bambolo, questo era stato un mini carico proprio di preciso che ho utilizzato, quindi e adesso, visto il lavaggio come è diventato schiumoso, ho messo troppo detersivo, visto che questa volta ho messo tantissimo detersivo messo, se fa troppa schiuma, quindi ne devo mettere di meno questa volta, visto come l'ho messo troppo, visto ho messo tantissimo detersivo che non lo sapevo che era tanto detersivo, visto la schiuma è rimasto, visto la schiuma come è rimasta all'interno del cestello, è rimasta la schiuma, come vedete è rimasta all'interno del cesto, visto, oppure nel vetro qua preciso come qua, e anche qua è attaccato al cestello, poi inizierà a centrifugare, farà la prima centrifuga, farà la centrifuga intermedia, quindi adesso dobbiamo aspettare un attimo che inizia a centrifugare, sta scaricando ancora l'acqua, visto non ha seguito la centrifuga intermedia, visto come non ha seguito la centrifuga intermedia, se all'ultimo risciacquo sarà schiumoso, se all'ultimo risciacquo sarà talmente schiumoso, quindi dovrò schiacciare due volte, visto come è schiumoso il lavaggio. Guardate, è strano trovare una lavatrice che fa i lavaggi troppo schiumosi, visto non hai seguito la centrifuga, se all'ultimo risciacquo il lavaggio sarà troppo schiumoso, quindi schiaccio due volte, quindi dovrò schiacciare due volte, dopo li stendiamo, poi faccio vedere io come stendo, mettiamo sul stendino
un stendino di acqua appena le mollette, con le mollette appese. Quindi il suo caricamento, l'acqua del caricamento del lavaggio sta caricando, sta prelevando acqua, sta caricando acqua ancora per il lavaggio. Visto il lavaggio come schiumoso oggi è schiumosissimo. Ti ricordi come avevamo fatto in quel giorno? E vi ricordate, osservate, quindi e adesso vi ricordate che in quel giorno lì, quando avevamo i piumoni nella mia vecchia Electrolux, mi sono accorto che non centrifugava bene, mi sono proprio accorto che non centrifugava bene. Quando stavo lavando piumoni di qua, come presente, di qua stavo lavando dei piumoni pesantissimi e io in questa lavatrice mi ero accorto che era uscito l'errore OE. Qua sul display mi sono accorto che era venuto l'errore OE. Visto, per me caricherà Metal Bro. Vedi che caricherà Metal Bro. Ecco, ha smesso di caricare acqua. Se caricava il livello fino qua, stava caricando fino a Roblo. Visto, stava caricando quasi l'uovo intero. Stava caricando quasi qua, però no, non carica. Visto, se metto un risciacquo più centrifugo per un risciacquo all'altro che non ho utilizzato in preciso come sto lavando le robe. Quindi adesso, visto il lavaggio come è schiumoso, sono 16 minuti mancano, quindi avevo messo il programma, questo qui avevo utilizzato il programma piumini. Osservate, questo qua ho utilizzato il programma piumini a 30 gradi, perché con i colorati vanno a 30 gradi, anche i scuri vanno a 30 gradi, perché con i chiari vanno a 40, se non ho tempo, quindi la laverò domani questa biancheria. Osservate, la laverò domani, metto non 30, metto 40 gradi. Come vedete, eccolo qua a 40 gradi. Osservate, eccolo qua a 40 gradi. Però a temperatura ho messo 20 gradi. Come temperatura ho messo 20 gradi Io come temperatura ho impostato da 20 gradi. Da un po' che non facevo un lavaggio rapido. Io da un po' che non facevo un lavaggio rapido. Se starà all'ultimo risciacquo per troppa schiuma, io ne dovevo mettere di meno detersivo, ma però sono stato stupido a mettere troppo detersivo, sono stato uno sciocco. Quindi adesso sta scaricando acqua, 14 scarica l'acqua nei rapidi l'acqua scarica a 14, da un po' che non facevo un lavaggio rapido, quindi adesso come in preciso resta ancora la schiuma. Visto come sta scaricando, la schiuma se rimanerà cosa succede. Quindi adesso, visto le robe sono in asciugatrice, sono dentro che si stanno asciugando, ho messo il di solito programma, quello il forte ho messo il forte, di solito programma il forte ho messo, come adesso dopo l'asciugo in asciugatrice oppure asciugare in asciugatrice, il programma mettiamo questo qui stiro facile finché ha finito questa asciugatrice, poi carichiamo un'altra asciugatrice. Quindi se si sono asciutti bene, oppure metterli sul stendino come vuoi metterli sul stendino. Visto, la schiuma è rimasta però poco, prima era rimasto tantissima schiuma, era rimasto, e dopo lo tiriamo via. Quando ha finito lei la tiriamo via da qua e li stendiamo. Prima di concludervi questo video diamo una pausa anche
prima di concludervi questo video del lavaggio rapido, quindi vi costruisco una cosa. Adesso sto caricando l'altro video, sto caricando proprio i 2 video, sto caricando su YouTube. Dopo, se qualcuno vi iscriverà sul mio canale, quindi se mi iscriverà sul mio canale, visto adesso non ne segue la centrifuga solo alla fine quando si sciacqua, perché qui esistono le centrifughe intermedie, visto non carica ancora acqua, non sta caricando acqua, quindi adesso sta caricando acqua nella vaschetta del lavaggio e nella vaschetta dell'ammorbidente, anche quello del prelavaggio, visto la schiuma è venuta via. Dopo facciamo vedere me come stendo, quindi adesso in preciso, dopo la appendiamo con le mollette, li attacchiamo sul stendino. Dopo, visto come ho tanta roba da stirare domani, visto io ho tanta roba da stirare, si è fermata l'acqua, visto adesso si è fermato l'acqua, quindi adesso non mi avete conosciuto, grazie, io non mi avete conosciuto, questa è la mia lavatrice, una Electric, visto adesso sta facendo, visto non è più troppo schiumoso come era al primo risciacquo, era troppo schiumoso al primo risciacquo, oppure al secondo. Vi ho registrato anche i risciacqui, 3 risciacqui. Se aggiungo questo risciacquo più centrifuga, quindi vedrai che adesso caricherà, visto carica dall'agitatore, visto sta caricando lì dallo spruzzo, guardate lo spruzzo, come la mia aveva il motore a spazzole faceva visto così stava facendo, lavava rumorosamente. La mia selezione al motore inverter, nella mia vecchia Electrolux l'aveva proprio a spazzola, si sentiva a spazzola, visto che il lavaggio adesso non è più schiumoso. Vedi che adesso caricherà metà oblò intero, carica proprio un oblò intero, caricherà come nella Indesit che stavo facendo i lavaggi, lavava anche nella mia Indesit, lavava schiumoso, era proprio vecchia la mia Indesit, quella nuova, quella che avevo comprato, preso indizionamento, si è rotta 3 volte, quindi avrei chiuso la mia vecchia Electrolux. Facevo anche il lavaggio cotoni oppure sintetici, anche stiro facile usavo, oppure programma mini program. I primi program non avevo mai utilizzato, da preciso sì, ho utilizzato programma mini program, l'ho utilizzato, quindi preciso ho utilizzato il programma mini program. Anche quando stavamo in scuri c'era anche il programma per i scuri, perché questa non ha il filtro, ce l'aveva dentro, qua non ce l'aveva dentro il cesto, dentro l'oblò ce l'aveva il filtro, visto che lavaggio, se non viene più via la schiuma, visto si sta mischiando, visto questa lavatrice fa i livelli alti, ha caricato proprio acqua fredda ha caricato acqua freddissima, acqua ghiacciata, ha caricato proprio quella fredda. Sono 11 minuti, se mettevo a centrifuga 1400 giri, di 1400 giri io potevo mettere anche 1000 giri, invece potevo mettere 1000 giri,
1000 giri di centrifuga non li ho mai messi in vita mia. I 1000 giri di centrifuga, anche velocità massima, visto in velocità massima la canottiera, se lavavo una maglietta, se si lava una maglietta molto delicata, quindi si mette 400 giri si mette, visto come sta scaricando. Questa lavatrice scarica proprio bene. Qua la Whirlpool scaricava troppo male, faceva un rumoraccio strano, proprio un rumoraccio strano. Una Whirlpool che avevo io era una Whirlpool, sono arrivati sulla guarnizione, se non si sono centrifugati bene, quindi metto più centrifuga, metto la centrifuga, userò il lavaggio proprio il cotone, uso lavaggio cotone. Dico di solito programma più mini di solito programma, quindi adesso, visto come si è risolta la schiuma, guardate un po', la schiuma si è risolta, visto come si è risolta del tutto. Quando centrifuga entreranno dentro, come di preciso. Adesso è il simbolo che stanno applicando in questo simbolo della centrifuga sta utilizzando. Quindi adesso sta lavando, quindi troppo inizia a centrifugare, come adesso, visto si sono attaccati, si sono spiaccicati. Ti ricordi quando io stavo lavando la mia vecchia Electrodox? La guarnizione era proprio strepitosa, la mia invece, come vedete, non è strepitosa la mia guarnizione. Alla fine di lavaggio non era strepitosa quando stavo lavando, perché avevo lavato troppo, e quindi abbiamo preso questa lavatrice qui, che mi sono accorto quando avevamo i pantaloni e i jeans. Mi sono accorto che questa lavatrice, quando stavo lavando i jeans di Vassia, mi sono accorto che è uscito o è sul display l'errore, o è andava in blocco mostrando l'errore, o è stava mostrando. Come vedete, visto si sono attaccati alla guarnizione, visto come si sono attaccati, guardate, guarda se non si sono centrifugati, quindi è colpa mia. Stavo finendo di stendere, anche gli altri li ho lavati con la lavatrice proprio ieri li ho lavati in lavatrice, perché qui avevo usato il programma Lana, il maglione di lana, ricordi come quel maglione di lana aveva sbilanciato, visto non è sbilanciata, visto però un po' sbilanciata, di preciso un po' sbilanciata, come con quella biancherina, e poi pam, non ce l'ha fatta andare, ha fatto patapam e non ce l'ha fatta andare, stava facendo stava facendo ancora oppure uno spunto grandissimo, ma cazzo, era troppo grandissimo, che non lo sapevo, che mi ero accorto, quindi non lo sapevo. Siamo arrivati all'asciugatrice 1:58 che sta asciugando, 1:58 stanno asciugando, 1:58. Ricordi in quella lavatrice lì della Indesit di Brescia? No, dopo ve lo dico, non mi ricordo mai, non mi ricordo come si chiamava, dopo ve lo dico come si chiama dopo ve lo dico, quando laviamo questa biancheria qua, i chiari, con i chiari osservate vanno a 40, adesso ve lo dico, non mi viene in mente. Adesso visto come si sono attaccati, vedi che tra un po' vanno dentro,
vanno dentro, visto che ho messo troppo detersivo, che segnala che prossima volta ne devo mettere di meno detersivo quando lavo i chiari, visto che si è entrato a centrifugare, visto come si è entrato e niente, perché qui il prechiuso dopo visto è andato via, visto sono i vestiti del Big Clim, sono i vestiti quelli del Big Clim perché erano talmente sporchi, avevano la macchia e io li ho facchiati, io ho fatti dopo la felpa la lavo solo con una cosa, vanno con i bianchi la felpa, visto, e vanno con i bianchi, però è colorata, però non si colora. Questo qui non entra dentro. Entrati dentro, centrifugare, dico. Adesso quasi sta andando dentro. Quasi sta andando dentro. Manca 5 minuti, mancano 5 minuti, mancano 5 minuti, visto che questa volta ho messo troppo detersivo, questa volta si segnala che devo mettere di meno. Io, visto come sono stato uno stupido, mettere troppo detersivo, anche se ne metto poco detersivo liquido non mi piace a me. Se mettevo il detersivo quello liquido, se mettevo 2 gocce faceva schiuma lo stesso, faceva una schiuma lo stesso, avevo lo scomparto del detersivo liquido, ce l'aveva. Io avevo utilizzato questo detersivo, il detersivo quello lì con il verde, il soft usavo, perché sono andato a sempre a comprarlo, non li vendono i soft, non li vendono perché il soft, visto questo detersivo ha un profumo bellissimo, quando si sbloccherà lo blocco, quindi tiriamo fuori. Quindi adesso sto centrifugando 4 minuti, adesso 3 minuti mancano 3 minuti, visto 3 minuti mancano. Fine della centrifuga finale. Ecco, e adesso, visto come si sono appiccicati sul cesto, sul cestello si sono appiccicati. Come vedete, visto come si sono strappati, si sono staccati, volevo dire staccati, visto in questo caso non si è centrifugato, quindi di precino questi sono i vestiti dal bambolo, ho lavato anche questi stracci, visto domani vi registriamo come pulita il filtro se lo tiriamo fuori, quindi vedi che sarà sporco, però no, se laverò i tappeti da pavimento, quindi fa sì che nascono la peroria. Questo fa il disarrotolamento dei panni, però questi sono i vestiti del bambolotto, sono vestiti del bikini. Visto siamo arrivati alla fase di sarottolamento dei panni, però questi sono i vestiti del bikini, anche una calza mia c'era, però no, quella calzina lì che c'erano dentro, c'erano anche quel calzino lì, era una gonna del bambolo, in quel calzino lì dove mettevo dentro il detersivo e portavo dentro, oppure i saponi portavo dentro, e me li ha regalati questa lavatrice qua, me l'ha regalata, no, dopo ve lo dico, non mi fido, l'abbiamo comprata, acquistata nel 2018, era vecchia Electrolux, invece fine era morta, e la dovevamo buttarla via nella discarica, e adesso è in discarica la lavatrice, e adesso è in discarica, fine della fase di sarottolamento, visto
che bella suoneria che fa, perché la mia vecchia Electrolux non faceva, non suonava, nemmeno la asciugatrice non suona. Se attivi il segnale aquistico, quindi vedi che suona, vedi come suona, quindi si è scoccato. Aspetta, è entrato nella guarnizione. Questo sono lavati bene, come sono profumati, come sono lavati benissimo, sono lavati. Grazie in questo video, ciao a tutti.